Torna a Venezia domenica 29 maggio la Festa della Sensa che dall'anno 1000 rinnova lo sposalizio di Venezia con il mare. Quest'anno sarà un'edizione che finalmente celebrerà anche il ritorno alla normalità dopo la pandemia. Saranno ripristinate infatti un po' tutte le tradizioni che arricchivano la festa prima del Covid, le regate, il grande corteo acqueo con la presenza di tutte le lemiere, il mercatino San Nicolò. Ci sarà poi la presenza dei sindaci del Veneto che consegneranno di nuovo a Venezia l'anello dogale custodito nel 2021. Si torna alla normalità. Domenica 29 maggio, festa della Sensa. Lo sposalizio di Venezia con il mare. Si parte già dalla mattina presto con la prima partenza della regata dedicata ai giovani alle 8:45. Segue il gemellaggio davanti ai giardini reali e alle 9:45 la seconda partenza, quella della regata dedicata alle donne. A San Nicolò, davanti al Lido, seguirà il momento clou con il rito dello sposalizio di Venezia con il mare, con il lancio dell'anello in acqua da parte del sindaco e la Santa Messa presieduta dal patriarca nella chiesa di San Nicolò. Appuntamento a tutti, a tutte le remiere, a tutti i veneziani, anche non veneziani, purché a bordo delle nostre mitiche imbarcazioni rigorosamente a remi, per aggregarsi nel grande corteo che accompagnerà la Serenissima per il grande evento, cioè quello del patto che ormai da secoli abbiamo stipulato con le nostre acque. Un tempo erano loro a proteggerci, ora dobbiamo impegnarci di essere noi a proteggere loro.